domani siamo al nuovo zoo i colleghi sono dal gelataio lisa è a venezia in vacanza ieri ho parlato con un amico penso di uscire dopo le nove i tuoi amici vanno al cinema appena lo vedo chiedo a lui sabato vado a un concerto domattina andiamo da paolo andate al mercato più tardi sono appena andate al bar oggi vado a letto alle 10 ad agosto andiamo in italia vado a lisbona in macchina stasera andiamo in discoteca i colleghi vanno al ristorante luca va in montagna a sciare oggi devo andare dal dottore vado in vacanza in autunno gli altri sono andati in città appena esco vado in banca mi piace andare al mare ci piacciono le vacanze mi piacciono i concerti gli piace giocare a calcio sabato le piace fare spese le piacciono le lasagne gli piace il gelato blu so che vi piace il pesce gli piace mangiare fuori gli piacciono le banane a volte ci piace viaggiare mi piace tanto sciare mi piace la cucina asiatica ci piace andare al cinema mi piace andare in bicicletta mi piace andare in bicicletta mi piacciono le biciclette l'uso senza gli piacciono i viaggi vi piacciono i gatti ti piace molto camminare Le piace mangiare fuori Le piacciono molto le novità In casa mia c'è ancora qualcuno Questo fine settimana usciamo Alcuni insetti vivono un giorno Ho qualche vestito da regalare Conosci qualcuno dei suoi amici? Ogni sabato vado in discoteca Faccio un regalo a ognuno di voi Alcune di loro sono belle Qualche mese fa ho viaggiato So alcune parole in italiano C'è qualcuno che ti sta chiamando Esco ogni volta che c'è il sole Alcuni fiori perfumano molto Ho qualche bibita in macchina Oggi Giovanni ha 19 anni Sofì è molto bella vestita così Stamattina mi sono svegliato alle 6 Luigi ha voluto mangiare una mela Sofì è dovuta uscire con Claudia Luca è potuto venire in macchina Gli amici hanno voluto alzarsi tardi Sofia non è potuta venire in auto Le amiche di Lisa sono dovute partire I loro genitori si sono dovuti alzare I bambini non sono potuti uscire Le mamme hanno preso gli ombrelli Luca e Gianni hanno fatto 16 anni Questa donna è stata molto bella Canto ogni volta che guido Nonostante sia gennaio fa caldo Se fossi ricco avrei una villa Bevo il caffè purché sia lungo È uscito come se avesse fretta Adoro il blu mentre odio il verde Mangio tutto tranne le uova Prendo sia la torta sia il gelato O paghi o non entri Piove quindi non esco Dario non parla perché ha paura Luca dice che hai ragione Siccome piove uso l'ombrello Te lo spiego affinché tu capisca C'ero anch'io ma non ti ho visto Giovanni e Marco vengono Giovanni e Marco non vengono Non l'ho detto né scritto Giovanni viene ma non mangia Puoi bere vino oppure acqua Luca sta male infatti non viene Tu ti sbagli a dire questo Mio nipote si laurea quest'anno Nostro padre si fa la barba Voi vi specchiate continuamente Noi ci vestiamo in modo elegante Voi vi bagnate sotto la pioggia Claudia si pettina i capelli Noi ci ricordiamo le nostre vacanze I miei vicini si godono il panorama Stasera addormentati presto Tu ti diverti molto con gli amici Per nuotare mettiti la cuffia Io mi lavo i capelli ogni mattina Tu e Luca vi sentite ogni sera La mia amica si chiama Laura I miei nonni si alzano alle sei Tua mamma si arrabbia spesso Voi vi svegliate troppo tardi Vai a tagliarti i capelli Tu non domandarti il perché Io mi stanco molto velocemente A A A A B B B C C C D D D E E F F F G G G H H H H I I I Ilunga Oyota Ilunga Oyota Ilunga Oyota K K K K K L L L M M M M N N N N O O O P P P P Q Q Q Q Q R R R R R R S S S T T T T T U V W W W W W W W W X W W W W W W Zeta, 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 certamente, certo, semplice, semplicemente, facilmente, facile, popolare, popolarmente, felicemente, felice, leggero, leggermente, enorme, enormemente, altrimenti, altro, preciso, precisamente, specialmente, speciale, utile, utilmente, veramente, vero, lento, lentamente, ultimo, ultimamente, voluto, volutamente, tristemente, triste, vero, veramente, urgente, urgentemente, difficilmente, difficile, pesante, pesantemente, comune, comunemente, il pane, il pane, il succo, il succo, il latte, il latte, il latte, il formaggio, il formaggio, la marmellata, la marmellata, il cappuccino, il cappuccino, i cereali, i cereali, i cereali, il cornetto, il cornetto, i biscotti, i biscotti, lo yogurt, lo yogurt, lo yogurt, lo yogurt, l'uovo, l'uovo, la salsiccia, la salsiccia, la salsiccia, il volante, il volante, la ruota, la ruota, la ruota, la targa, la targa, il faro, il faro, la portiera, la portiera, il motore, il motore, lo specchio, lo specchio, il sedile, il sedile, la cintura, la cintura, la benzina, la benzina, la batteria, la batteria, i pedali, i pedali, la nitina, i pedali, la batteria, i pedali, l'春ena, la batteria, la batteria, la Saidin, laaffeia, les sostres, i pedali, i pedali, les dei,